La Marca boccheggia, l'AFA non dà tregua. Secondo i meteorologi oggi è stata la giornata più calda dell'anno, temperature al di sopra dei 36 gradi in provincia, ma il caldo eccezionale di quest'estate rischia di portare con sé nelle prossime settimane fenomeni alluvionali simili a quelli che hanno devastato il Veneto nel 2010. A mettere in guardia la Protezione Civile e i Vigili del Fuoco è il climatologo Giampiero Maracchi dell'Università di Firenze. Il Veneto è una delle regioni più a rischio e secondo l'esperto le prime piogge dopo questa ondata di afa potrebbero essere molto intense. In 6 ore potrebbe scendere una quantità d'acqua pari a 1/10 dell'intero anno. Scenari scientificamente provati, anche se sembrano incredibili. In questi giorni la gente non sa più dove ripararsi dal caldo. Molti coloro che hanno scelto il Piave per rinfrescarsi. Tutti rinchiusi in casa per forza, è troppo caldo. O vai al mare o vai in piscina o vieni qua al Piave. Non c'è niente da fare. Caldo perché si cerca di stare all'ombra, quei momenti che non si riesce proprio a stare al sole, cioè perché purtroppo è un po' piccante il sole adesso. A casa è dura, qua si sta meglio. 36 gradi a Castelfranco Veneto, 35,5 a Treviso e 34,6 a Volpago del Montello. Queste le temperature registrate nella Marca. In coda poi abbiamo Conegliano, Mogliano Veneto e Ponte di Piave. E domani potrebbe andare ancora peggio, con la temperatura che potrebbe ancora aumentare. Per avere una tregua bisognerà aspettare il fine settimana.